Ah cazzo Cosa di miseria? Oh cazzo! Oh cazzo! Tutto bene? Dai mollati! Merda! Merda cazzo! Dai! Dai tu dai! No! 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 Vai vai vai! Dio maiascolo! Le riprendi lì, le riprendi lì! Merda cane! Oh ti sei fatto male! Molto posto! Dai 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 dai! dai dai è tua bella dio maiascolo vai vai ruggolo no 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 ma è davvero non so se vuoi stare qui dai dai andè dai oh vai vai Grazie.